Voglio prendere come tua legittima sposa la più presente Priscila Fornica, come un'unica. Sì, sì, lo voglio. Vuoi tu prendere come tuo legittimo sposo Filippo Guenzani? Sì, lo voglio. Che nel nome delle caurestie, unirevi, in nome del signore, in matrimonio, in salute, in malattia, in che morte non vi separo. No, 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 can you hear those answers in your legittimo?